Lega Nord alla resa dei conti? Dal Consiglio federale arrivano le ultime direttive. Zaia candidato governatore del Veneto. Tosi bocciato, costretto a cedere, ma mina vagante, e Dozzo commissario della Liga Veneta. Ma per il segretario regionale del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga, la situazione è sotto controllo. Tosi non è stato bocciato e Zaia è candidato governatore votato dallo stesso Tosi. Noi stiamo lavorando perché ci sia unità nell'interesse dei veneti. Mettiamo da parte questioni personali, lavoriamo nell'interesse collettivo. Fedriga sottolinea l'incompatibilità fra Lega ed appartenenza al partito politico che fa capo a Tosi, la Fondazione Faro, che aveva avuto l'ok iniziale dallo stesso Maroni. Se i fari rimanevano una questione di fondazione poteva andare bene, qualcuno invece ha deciso di correre a delle elezioni amministrative, è chiaro quindi che la scelta è o si corre per la Lega o si corre per altri tipi di formazione. Dal Pordenonese si alzano i primi rumors, i militanti temono che l'alleanza con Casa Pound sia troppo stretta e che ci possa essere una sorta di virata a destra. Noi abbiamo lanciato un progetto politico che vuol dire eliminazione della riforma Fornero, abolizione degli studi di settore, flat tax, quindi meno tasse per tutti. Chi vuole stare in questo progetto in modo onesto e coerente ha le porte aperte in qualsiasi modo si chiami. Federica zittisce quindi chi ipotizza qualsiasi scissione e sottolinea che l'obiettivo del Carroccio resta l'unità. Ovviamente mi auguro che ciò non accada per il senso di responsabilità che hanno tutti e anche per l'attaccamento a un'idea che tutti hanno dimostrato anche in passato. Il nostro obiettivo è una Lega unita e forte nell'interesse del Veneto.